Ok, sta registrando Inizio a frenare Attenzione Aspetta chi è a trezza Attenzione, rimane avanti Adesso, molla piano piano la tensione senza accelerare Io gli ho fatto accelerare piano piano Vai Adesso un po' di tassi Bravo, andavi bene Tasto nero, non cercare a raccogli Vai, molla la tensione Vai, molla la tensione Vai, molla la tensione Vai, molla la tensione Vai, dà Bravo, vieni, vai Molla, molla piano piano Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni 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 Vieni, vieni Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.